Bella a tutti ragazzi, qui Mertink insieme a Magnum e FK. allora, in questo breve video vi volevamo spiegare un po' le playlist o rubriche che apriremo in questo canale. E la mia, ossia vabbè di Mertink, e riguarderà appunto editing su After Effects e gameplay su Call of Duty, cose così insomma, su PS3. E invece Magnum, la mia rubrica parlerà di indie horror e indie in generale. Diciamo che si baserà su farvi capire su alcuni giochi, per esempio quali sono i giochi più belli, alcuni anche se sono delle stronzate, per farvi divertire a voi. Invece nella rubrica di FK farò alcuni gameplay, farò anche alcune speed art e tutorial sul cinema 4D. perciò da Mertink, Magnum FK. bella ragazzi. Bello.